La mia vita è sempre più misera. Io non la voglio schifare. Io, nonostante tutto, a me la mia vita mi piace. Me la tengo così com'è. Sei il paragone di ogni relazione che ho avuto. Ma siccome la nostra non esiste, vince. Vince sempre. Ti sono scappato. L'ho fatta nella direzione sbagliata. Non era colpa nostra. Mamma! Non ti ho mai tradito. Io non mi sono mai innamorata di te. Non sono mai stata felice con te. Pensi davvero che questo sacrificio cambi qualcosa? Scusi se insisto. È ancora innamorato di lei. Tu se facessi del male moriresti. Dalle mie labbra alle tue. E anche quando andrà così. Non piangerai. Babbo, del buio. Dopo che si muove altre paura. A presto, lontanissimo, mio amore.